Che giornata quequere. Speriamo che non lo troviamo nervoso. Cartolino, lo spedito, come hai detto tu, con 300 punti, eh? E come mai non è arrivata niente? La lavatrice non è arrivata. Io aspettavo a te che ci mettevi una buona parola. Scusate, signore, ma siccome si tratta di una cosa personale... No, un momento, io devo parlare, non ho finito. Ah, senti, mio nipote è stato a comprare motoretta. Vuole il termo, vuole che tu sabato gli fai pigliare il termo, hai capito? Non mi fa fare cattive figure, non cominciamo a fare i capriole nata a volta, eh? Ho finito. San Gennaro, il mio pensiero già lo conosci. Abbiamo parlato tanto di te in questi giorni che forse ti hanno fischiato anche le orecchie. E poi non per niente sei santo. È ovvero, in passato c'è stata qualche incomprensione fra di noi, ma come si dice, mettiamoci una pietra sopra. Chi ha dato ha dato e chi ha avuto. Io sono venuto a parlarti da uomo a uomo. San Gennaro, a Napoli tutti ti vogliamo bene, sei amato, rispettato. Ogni tanto fai il miracolo, ma parliamoci chiaro, nel mondo sei poco conosciuto. No, non voglio dire che non sei considerato, ma ci sono santi più conosciuti di te, forse meno meritevoli, ma che tengano città col loro nome. San Marino, San Francisco, San Tropez. Gennari, con il dovuto rispetto li dobbiamo offuscare a tutti, ma per arrivare a questo dobbiamo fare qualche cosa di grande. Dammi l'autorizzazione e io ti faccio diventare il santo più importante del mondo. Primo in classifica, San Gennaro, che dici? Che dici? Lo so che sei troppo modesto, e allora fallo per Napoli. Noi siamo poveracci e triboliamo, e certamente hai tribolato pure tu, se no santo non ti ci facevano. Adesso c'hai un tesoro. Ma che te ne fai di un tesoro? Tu qua stai bene, non ti manca niente. E invece con 30 miliardi possiamo far cose da far schiattare d'invidia a tutti. Un ponte sospeso fra Napoli e Capri, grandi alberghi per i senza tetto. Eusebio. Che? Eusebio. Ah, e ti compro pure Eusebio. Così vinciamo la Coppa dei Campioni e tu rimani famoso in eterno. Sei contento? San Gennaro, ma tu un segno me lo devi fare, eh? Se no io non capisco nemmeno se mi stai a sentire. Oui. Abbi pazienza. Se non sei d'accordo, non ti devi vergognare. Dimmi pure di no. Ma prima pensaci bene. O sola. Qui è asciuto sola. Ha venuto in giovere. Bella va. San Gennaro. Ho capito. Grazie. Ah, le candele. Oui, il cannino. Ah. Gennari, quanto sei bello.